SETTE VITE SETTE VITE Scusa, è stato il cane, non io Vail, si stanno litigando il cibo, me ne date un po'? Col passare degli anni, mi rendevo conto che il mio tempo con Ethan stava per finire Ti voglio bene, Vail, mi mancherai E subito dopo, BOOM! Ero tornato Fermi tutti! Vado Vail, sono una ragazza! Brava cagnolina, vieni! Serviva chiedessi una zampa agli umani una volta ancora E ancora E ancora No! Ma noi ci conosciamo già o sbaglio? Ma dove l'hai trovato? Ok, sei pronto? Sono nato pronto! Vai! Alla fine ero tornato da Ethan Forse aveva ancora bisogno di me con le ragazze? E in fondo, come onorario, mi basta solo un po' di bacon Se avete anche voi bisogno di una zampa Noi ci siamo Qua la zampa Al canile Al cinema Al cinema